La differenza è che adesso Spero lui non spinga Tu prendi questi gracili Stai piascicando talmente tanto Che senza far la porta Puoi creare una lingua Di un nuovo gioco fantasy Io creo la mia lingua E guardala Creo la mia lingua Stai attento E ti manda in fissa La mia lingua dentro la tua dipa La donna rosso muori come Diven City Pole Sulla strumentale La differenza è che io non sono Morricone Vengo da Genova Non sono un marinaio Tu sei un più mozzo Drogato, mozzicone Forza Fratello Sopra la nave Sto cercando lo spareggio Ragazzi Non ho capito Questo è un discarso Io già la dipinto La dipinto Cazzo canti come se fossi un fiorentino Se vuoi chiamaci migro La differenza sei un coglione Dimenti sei drogato Che sei un mozzo Perché vuoi stare sul cannone No, allora Io ti spiego un concetto Stai attento La mia ragazza si chiama Concetta Attenta Fratello Non chiamare denifio Sto facendo un fiore fratello Sono deniro Ma che deniro Abbandon tutti quanti Ti prendo un chilo La differenza sei sei un uomo Non sono un concetto Ti porto un concetto Se mi sposo voglio confetto Non c'è più becassa Confetta di culo Questa aggressività Guarda mi c'ho il sorriso Cazzo raga Sono contento Faccio sta roba Vengo a Milano a spaccare Ecco il mozzo di Mambrate Frate torna a Lambrate E' il giorno Scusa frate Sono un signore Sono incattato Sono qualcun kebab Che si cade qui Da 5 o 6 Ultima Sto cagando addosso Troppo Ti giuro che non ti vengo addosso Ma ti faccio pianto Sto cazzo Sbagli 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 Allora Se avete preferito DBMT Alla mia destra fate casino al mio 3 Uno Due Eeeh Se avete preferito Wagenstah Da Lugano fate casino al mio 3 Uno Due Eeeh Eeeh il pubblico è per il dbmc, vediamo un attimino il voto dei giudici al 3, 2, 1